Il Foggia rimane a galla, il Taranto affonda nel derby. Il gol di Eluazni permette ai satanelli di sbancare lo Iacovone e continuare il complicato inseguimento alle spalle del Bitonto. Ionici KO è agganciati dal Casarano al quinto posto, l'ultimo utile per i play-off. Partono meglio i rossoniri, che provano immediatamente a far valere la migliore posizione di classifica. La prima occasione è già quella buona. Eluazni gestisce un pallone difficile in area tarantina, trova un pertugio e piazza una girata di destro all'angolino che lascia immobile esposito. Foggia subito avanti 1-0 dopo poco più di 10 minuti. Taranto costretto a buttarsi in avanti per agguantare il pareggio. Ci prova Stefano Manzo con un calcio di punizione dalla distanza, presa comoda di Fumagalli. Dall'altra parte è Campagna a cercare il raddoppio. Eluazni arpione un rinvio di Fumagalli e favorisce il compagno di squadra, che però spara altissimo da fuori area. Decisamente più pericoloso proprio Eluazni sulla punizione di Cittadino, tocco a centro area e deviazione provvidenziale di Sposito con i piedi. La ripresa si apre nello stesso modo. Altra occasione ghiotta per il Foggia, che se ne va in contropiede con Campagna. Il calciatore rosso-nero non vede l'arrivo di Eluazni dall'altra parte e spara addosso a Sposito. Il Taranto prova a riaffacciarsi dalle parti di Fumagalli, ma il nervosismo comincia a falla da padrone. Il Foggia risponde e rimane in dieci uomini. Reazione di Di Masi dopo un fallo su Ferrara. Mano al volto dell'avversario e cartellino rosso che infiamma l'ultimo quarto di partita. I padroni di casa tentano il tutto per tutto. Ci prova Van Rasbeck con un tiro in corsa, ma il padrone termina alto. L'occasione più clamorosa arriva a 15 secondi dal 96esimo, con Oggiano che si fa trovare sul secondo palo. Impatta di testa, ma c'entra incredibilmente il palo esterno a Fumagalli battuto. Il montante stoppa le speranze del Taranto e fa partire la festa del Foggia, che bisse il successo dell'andata allo Zaccheria e si conferma prima inseguitrice del Bitonto a meno 5 dalla retta. Adesso un altro derby in casa contro il Brindisi, con uno sguardo a Città degli Ulivi. La capolista ospiterà l'audace cerignola.